Padre Maria, grazie a plene domenestie e della morte nostra e così sia. Chiamana. Pronto, e che sono quasi di fronte... Chi cazzo? Guardate, giocare su a lui... Ma c***o voi... C***o che voglia rintanto a noi! Sì, Lucia... E mi è dici anche la vita. Ma, dallo degli anni... Dai, ti fai in casa stamattina. Ma Rittmo, avete già imparato? E poi... Terre e Luzzi... L'olente... Dalla fazza proficchio! Tu! E vedei tuttavia! E ossia dinamoro! C'è! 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 Ave Maria! Grazie a presto! Menezie! E della morte nostra e così sia! Ventrustus purtus Iesus! Questa città c'è? Questa città c'è? C'è c'è? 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 E? Poi se c'è? C'è? E? C'è? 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 Ma si che facciamo... Ah la cosa è da l'altro! No! No! Ave Maria graziebebe nonprofitzie! C'è? C'è? E? Stosh! Pasteur! Ma io dove l'amore? Ma stai a pensare a fare il castro? Vuoi tracogliù? Ma devo scoprire? Non è la morte, non è così sia! Stasera! Ma qua qualcuno è venuto! Sì che c'era lui, ci vediamo domani, purosani! Ma su! Ehi! Tu fammi sapere non fa! Che fa? Da sentire io c'ho un scarpone! Ah, sì, ma c'è! Non c'è! Non c'è! Facetemi prendere questo banchigiello! Buonanotte! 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 Buonanotte!